I mani in faccia per Bertra, sè! Una volta in cui posso finalmente picchiare Bertra Eh, quello che ho detto io nel video scorso, lo scad Possono picchiarmi solo nei videogiochi Quando è che facciamo un bel incontro di box Tipo di la banda del Trentino Ok, tu coi guantoni, io col fucile, va bene? Aiuto, ho bisogno, ho bisogno di una mano Guarda, ce ne sono otto in questo momento, tutte spiaccicate insieme Ehi, basta! Basta rompermi i vetri in faccia Fa male Fuori dai coglioni te Ma guarda che decollo Ma che scimmia, Andrea Scad, come ti trovi con mouse e tastiera anziché con... Davvero una crema? È proprio una crema, tirare i pugni con punto e virgola Cosa? Non ci capisco un cazzo Aiuto Oh, l'ho preso Dovete sapere che Scad non ha... Oh, mi lasci l'orecchio Aiuto Oh, no! Oh yes! L'ho portati tutti Oh yes! Guarda come sono Sto infame Come si fa a capire con che tasto corro? Devi tenere premuto il tasto del salto per correre Lasciamolo lì a fargli fare un po' di familiarità qui Dico, ma... Boh! Boh, un paio di palle Che succede? Vabbè Ma che cazzo ho fatto? Pugni in faccia per Bertra Vabbè Madonna, mi hai lanciato di sotto E adesso è tempo di correre Oh yes! No, non ci credo, sono caduto Aiuto Ma Scad, ma dove sei finito? Eh, attenzione Madonna, che cazzo... Boom! Wrestling! Cos'è? Ma è wrestling? Ma Scad, nel frattempo? Boh, Scad e Giovanni Secondo me o sono caduti o sono lì che silenziosamente stanno traiardando Ma perché non ha grappa? Oh, bravo Perché ti diri su dal culo? Madonna, se devi morire te Nel gioco Nel gioco Nel gioco Spawn, vuoi una mano? Ma intanto noi ci siamo qua che ci picchiamo come delle lippe E scade Spawn che si danno i bacini Ma bacini dove? Io sono morto? Oddio, come fa? Che tricchio Oh, ci abbiamo fatto, è qua Bertrand Giovanni arriva e si lancia e muore E c'è una mira nei dropkick, che terribile Oh yes! No! Oh! Ha staccato Non forse si è salvato Mi lasciate andare su, già è difficile che sto coso è stupido Oh, grazie Giovanni Va, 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 va Mi attacco da Andrea Andrea è il primo che cade, cade, cade Mamma mia, che sc... cosa sta succedendo? Ah, sì Ah, sì Ah, sì Ah, sì Ah, sì Cambio, se vince Bertrand Io rage quitto, eh No, mollami, mollami Sottospecie di vegetale Ma chi ti sta tenendo? Mi sputo addosso da qua, va bene? Mi stai facendo... Mi stai prendendo per le... per le palle Sto sta cavalcando, lo cavalca Guarda che mi mollo Bertrand un attimo, eh No, non ti mollare Guarda come doggio Ma Bertrand è riuscito a venire su, ma porco... Valalla Oh, no, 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 no Vabbè, dai L'ho distrutto, no Oh no, dai, ha vinto Bertrand Solo perché c'ha le ali e vola Sto lottando con la tastiera Oh, no, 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 no Ha giocato incredibile Oh, oh, guardami, oh Guardalo lì Vabbè, e io comincio a saltare, allora Comincio a saltare, scade, io tiro giusto container Devi correre in cerchio per far girare il container E mi butterei fuori con la forza centrifuga Booo Oh, camper arrivo con te a manomettere, va bene? Tata Guarda quanto salto Camper arrivo con te a manomettere Cheat Oh, breakdance, raga, breakdance No, è ancora vivo È ancora vivo Ah, anche io sono qua E quindi adesso come facciamo? Andre distrugge tutto Non così però, andrei Porca puttana, sono scivolato Come ci, come la gestiamo? Eh, io sto chiudendo il mio container Così magari quando cade il galleggio Passo falso No, no, è tutto voluto, è tutto voluto Oh, mo mi alzo Tiro giù la porta anche Ma quanto cazzo è forte sto vino? Cioè mi fa trazioni con un braccio solo, tipo It's Britney La ballerina Nooo Vaffanculo Pareggio Ma che cazzo Tieni qui Scud Scud E vai Venite qua Oh, no Vabbè Ma raga, cos'è successo qui? Eh, venite giù tutto quanto Sì, ma perché? Perché sei pesante, Bertrand Scud, lascia subito il mio costume Guarda come insegno al draghetto a volare Guarda No, dai Impara a volare Yeet Oh, yes Sono stanco, raga Buona Orco 2 Nooo Vabbè Ma è vivo? No Camper dove sei? È attaccato da di fianco No Si è spaventato Si è staccato Hai fatto paura con la tua bossa, Giovanni Giovanni, pussa via Come ti fa? Giovanni, madonna, faccio una vita Allora come ti sto pusciando Mamma mia Madonna Feroce Una cattiveria nel push Pugna all'angolo All'americana con l'angolino Beh, mi devo girare e spaccarti Eh, va bene Eh, va bene Eh, va bene Dai Giovanni Giovanni, cosa ci devi raccontare? Non mi tira le testate Questa tastiera è di merda Compratevi la tastiera Io intanto resto attaccato E vai tu giù Scat, tienti Ok, grazie Mi sono incastrato la testa dentro il muro Ah, aiuto Guarda, scat Guarda, scat Mi spaccate, per favore Aiuto Ci penso io Ragazzi, scat che è inamovibile Non viene via Mi riuscite a dare via la testa Per favore Tira Spawn, tira Anche se Io mi dico Aiuto Scat, io ho il metodo Arrivo Eh, va bene Aspetto te allora Devi stare fermo, però Devo arrivarti in volo Ah, mi cadi sulla schiena E quello è il tuo metodo Bello Vabbè, io rimango qua Facciamo vincere Scat Tutti giù Tutti giù Vieni con me Ah, io raccatto chi cade, eh Arrivo, Kambur Non pensavo di farlo così profondo Ecco il salto Dove vai? Dove vai? No Scat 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 lo sei lanciato nel fuoco Come il cerbiattino che si butta sotto la macchina La posizione hard è quella di Bertra Andrea, Bertra ti sta tauntando Ma, ma, ma Ah, non è normale sta cosa Ma dai, ma Cioè, ma mi sfiora il mango K per due minuti Oh, il tritacarne Allora, allora Innanzitutto accendiamo tutte le presse Qui ci buttiamo dentro gli scarti Vieni qua, Spawn Testate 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 Non mi succiate Testate No, no, la mia mano, la mia mano, la mia mano Cosa sta Cosa fa? No, mi ha rubato l'idea La grappo qui Via Boom No No Scat, sta andando tutto da solo No No, no, ti prego, no C'ho moglie e figli Niente Via, via, salta Dove vai? Rimani solito, Kambur Attaccati No Spawn è già dentro È già dentro Anche Bertra è già dentro Bertra è già dentro Oh, Bertra è proprio dentro È dentro la coda Lo tiro giù Lo tiro giù Oh, il codino Oh, anche il fiorellino Mollami Mollami Vengo anch'io Me lo son portato Me lo son portato con me Bertra l'ha agganciato dalla coda Incredibile Ma il match point È match point ragazzi Tutti su Andrea Tutti su Andrea No, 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 no Nel ring bellissimo Oh, mi molli Pianta di merda Ma mi fa schifo L'ambiente Oh, il draghetto Via Mi sta buttando nel bar E picca Questo costume rosa Ma che palle Giovanni salvami Questa me ne c'ha Deve tra Lamborghini Raga Via Via Ho detto No, ma no Mollami E di qua No, Giovanni Ma si è appeso Come fa? Yes No, sono svenuto Attenzione Giovanni vinci là Se non la vinci Ti reporto Ah, io non mi stacco È impossibile Vuoi volare via O pareggiamo Ma io da qua non mi stacco Oh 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 Ma c'è una bandierina Ah, i ruoli si invertono Non mi fa Porca mer Non ci credo Ma ha vinto camp Attenzione 1v3 La vince Lomino mascherina Lomino col Con la malattia Che comincia con la C Il cagotto Raga Ci vediamo Anzi Ci sentiamo Alla prossima Ciao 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 Grazie per la visione!